O Gesù, pieno di grazia, e di carità, e vittima per i peccati, che, spinto dall'amore per le anime nostre, volesti morire sulla croce, io ti prego umilmente di glorificare, anche su questa terra, il Servo di Dio, San Pio da Pietralcina, che nella partecipazione generosa ai tuoi patimenti, tanto ti amò, e tanto si prodigò per la gloria del Padre tuo, e per il bene delle anime, ti supplico perciò di volermi concedere, per la sua intercessione, la grazia, che ardentemente desidero, gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.